Operazione Tornado, giorno 13, ore 9:53. Siamo a... Allora, abbiamo appena superato il Cogoleto, siamo partiti in verità da un quarto d'ora, stiamo facendo anche colazione. Allora, oggi abbiamo come obiettivo arrivare a Tortona, il città natale di Costopo. Però c'è un problema grosso che c'è in mezzo, si chiama Passo del Turchino. Adesso proviamo ad affrontarlo. Come si dice, sono circa una dislivello di 500 metri per 11 km, però poi sembra in discesa, si punterà il più possibile verso Pavia, in realtà Tortona, ma non riusciamo a superarlo, sono 100 km, 110, perché poi abbiamo il famoso Project Pavia, che è la cosa che sta tenendo in vita Charlie da almeno 2 giorni. Ecco. Tu me lo dici qua? Se ci fosse via Concetta, via Concetta. Vamos. Stiamo per andare sul Turchino, 11 km e 500 metri di dislivello. Ai noi questa è la parte difficile. L'altra parte, quella che stiamo prendendo a Sanremo, dicono che sia un po' più facile. Per il resto, vamos. Dopo 2 km è iniziato anche a piovere. Finora è pesante, appunto senso che è lunga. Sì, è faticosa, però già che riesco a parlare vuol dire che ce la si fa. Vediamo se peggiora, non ho capito dove finisce. Mancano 6 km e mezzo alla fine della salita. Adesso un po' più piano. Bella pesante. Diamogli atto. Vamos. Andiamo avanti di sto passo, sto andando circa tra gli 8 e 9, anzi 6 km e mezzo, 40 minuti siamo su. Vamos. Maledetta forza di gravità. Mancano 2 km alla fine. Azzo. Quella è la Serravalle e noi siamo più su. Devo arrivare lassù. Vamos. Mancano 300 metri. C'è anche la nebbia su in cima. Stupendo, senza parole. Bellissimo. Bella Carlo. Charlie. Ce l'abbiamo fatta, Carle. Bella Carlo. Signori, si scende! Signori, siamo arrivati in Piemonte. 7 km vada. Ammetto che è molto tranquilla la strada. Non c'è stata anche questa discesa mortale rispetto alla salita. Giraffa! Vamos! Dopo 5 giorni di solo salite e salite, discese così, ci sto godendo la pianura in maniera assoluta. Stiamo andando bene, tra 25 e 30, siamo alle prossimità di Novi Ligure e basta, vamos. Oggi puntiamo chiaramente Tortona, ma pensiamo anche di superarla a questo punto. Si sta andando, c'è un po' di venticello, ma niente di particolare. Dopo salite, dopo il
tutti questi giorni, oggi dopo pausa, dopo 75 km abbiamo trovato il museo di Pasto Coppi, siamo a Novi Ligure, stiamo facendo un giretto. Non so più dove lì, siamo con la Bianchi, fare il cambio di dietro, no, partita. Facciamo dietro, la mia valletta con la vendita. E basta, sentiamo dopo Tortona. Secondo me comunque è alle 8 il